La prima volta che guardi il sole e ti allontani da casa. La prima volta che attraversi il cielo. E la prima volta che lo raggiungi. La prima volta che scappi solo per farti prendere. La prima volta che affronti la paura. Anche in estate c'è bisogno di sangue. D'una ora. La prima volta. E per sempre. Grazie.